Tutti, vai, Sandro, orologio, due minuti, o ne Sandro, vieni qua, se riserva qualcosa la radio Ah, c'è la spinta, si si Stai a vedere niente oggi, eh? Vedi se va qualcosa più bassa C'è un po' C'è un po' Vedi se scendi poco poco per lui, almeno rubiamo una fiata Per lì due minuti passati, eh? Sì? Sì Vedi se è ricordato, provate ragioni, almeno riattacco C'è un po' C'è un po' Aggiungiamo il resto Fai alto, eh? Togli tutto ma tol, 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 tol Cabra, riva, riva, riva No, no Tu guardi un bel costruo a varrello eh